Ciao ragazzi e bentrovati in un nuovo video. Allora, oggi vedremo un tutorial per la nostra Steam Deck. Ve l'ho già detto in uno short che non è stato molto calcolato, però io ritengo che le nuove handheld con Z2 Extreme abbiano un prezzo esagerato per quel che valgono. Insomma, prezzo-prestazioni non mi sembra che siano bilanciate. Abbiamo una ROG Xbox alla X da 900 euro. Abbiamo una Legion 2 che supera le 1000 euro e sinceramente per le performance che offrono non mi sembra tutto sto grande affare. Quindi se avete già una Steam Deck e come dico giocate 3, 4, 5 AAA all'anno, sarebbe il caso di utilizzare un servizio in streaming tipo Boosteroid o GeForce Now. Quindi oggi andremo a vedere un tutorial su come usare Boosteroid sulla Steam Deck con SteamOS. Come al solito vi ricordo che se volete aiutare il canale vi lascio il mio link affiliato ad Amazon, che se voi visitate il sito di Amazon, magari lo salvate nei preferiti, attraverso quel link a voi non aggiunge niente nel prezzo, a me riconosce qualcosa Amazon come se ve l'avessi consigliato. È un modo, diciamo, a costo zero per voi di aiutare il canale e me a portarlo avanti, perché ogni tanto un aiutino schifo non mi fa. Grazie. Quindi non ci resta molto altro da dire, andiamo direttamente al tutorial. Ok, non vi preoccupate, non c'è trucco, non c'è inganno, non sono da un PC con SteamOS, sono direttamente dalla Steam Deck con una schedina di cattura per facilitarmi il compito, usare mouse e tastiera e farvelo vedere bene a voi. Allora, per prima cosa, visto che entriamo nella modalità subito Big Picture o Gaming, usciamo on off, passa desktop e andiamo al desktop. Ok, dopo aver smacchinato un po' con lo schermo, io vi dico già che questa guida la trovate nel sito Microsoft in parte per il Game Pass. Ora vi lascio la guida di Microsoft in descrizione, ma c'è da cambiare qualcosina successivamente. Quindi potete arrivare all'ultimo punto della guida di Microsoft e quando c'è da inserire il link di Xbox Cloud, quello lo dovete cambiare per quello di Boosteroid, che magari ve lo lascio anche questo in descrizione. Così. Ora, per prima cosa dobbiamo andare su Discover e io lo faccio con Edge e installare Edge. Installate la versione normale, non developer, la versione normale. Una volta installata, aprite, andate su boosteroid.com, accedete se siete già abbonati o altrimenti vi abbonate. I prezzi non sono esagerati su Boosteroid. Si parte da 7,49 al mese per i piani annuali. Adesso vi faccio vedere. Se si va tipo con questo, si va che permette 4K, 120 fps, eccetera, eccetera. Costa 14,89 al mese. Se lo dovete fare per un mese per giocare un gioco, un AAA che non gira nativamente sulla Steam Deck, ci potrebbe anche stare, piuttosto che spendere 900 euro per una nuova handled, direi che ci andate a guadagnare, non a far la patta. Comunque, vi iscrivete, vi loggate e da qui uscite. Poi andate nel menu di avvio della Steam Deck, System e aprite Console. Da qui digitate o comunque lo copiate dal tutorial di Microsoft che vi lascio qua sotto. Ok, o copiate questo comando o lo scrivete e date invio. Poi
exit o comunque chiudete la finestra uguale. Poi andate su Steam, tac, i miei giochi, aggiungi un gioco, aggiungi un gioco non di Steam e cercate Edge, che adesso non me lo trova perché io l'ho già aggiunto. Sarebbe questo Boosteroid. Poi andate su proprietà, lo rinominate in Boosteroid, ci sarà scritto Microsoft Edge, copiate il continuo del collegamento che vi dà nel sito Microsoft, che qui lo aggiunge Steam automaticamente fino qua dove c'è il cursore, e questo lo dovete aggiungere voi. Ma badate, invece di mettere xbox.com play dovete aggiungere https due punti slash cloudboosteroid.com slash dashboard. Poi se volete personalizzare le copertine e tutto quanto, andate su Steam Grid, cercate Boosteroid, vi lascio anche per questo il link in descrizione, e vi scaricate le immagini e le aggiungete mano a mano. Una cosa da fare sul sito di Boosteroid: quando entrate nel vostro account sarebbe conveniente linkare Steam, e nel caso abbiate qualche gioco o il Game Pass su Xbox per PC, connettere anche l'account Xbox. Poi ritorniamo alla modalità gaming. Ok, adesso mi muovo col pad. Andiamo sul nostro Boosteroid, andiamo sui cosi, il controller, il layout del controller, gamepad con controlli di telecamera, va benissimo, ma facciamo modifica layout. Andiamo al trackpad, mettiamo il comportamento del trackpad destro come mouse e il click del trackpad destro come click sinistro del mouse, e avviamo Boosteroid. Ok, una volta loggati qui sotto avete i giochi della vostra libreria che potete giocare, cioè ti pare Doom the Dark Ages. Come dice lì, se state 15 minuti fermi senza fare niente, andrete in inattività. Considerate che comunque sono col wifi, non sono neanche con l'Ethernet, nonostante la dock. Adesso non so per quale motivo non si sente l'audio, ma ci va bene così, insomma. Tanto dobbiamo solo vedere a video. Magari vi metto una musica sotto, tanto per gradire. Considerate che con Boosteroid i giochi li faccio girare a 1080p, Eccolo qua, continua, campagna, campagna completata a Ultraviolence, modestamente. No, ma non è difficile come gli altri Doom. Mi sembra che ve l'ho già detto. Allora, vi faccio vedere le impostazioni. Schermo intero 1080p, massimo 120 fps, triplo buffering, c'è solo l'anti-aliasing, non c'è l'upscaling, HDR no, motion blur, mi attiva sempre motion blur, qualità generale ultra, applica, sì, e comunque stiamo sui 56-58 fps a ultra. Adesso col controller non sono in grado, e in più mi sento un po' scomodo. Li ho fatti fuori tutti? Sì. Olè. Scudo.
non stuttera, si gioca bene, non c'è input lag, Boosteroid si comporta molto bene. Questo è un modo molto semplice e non si spende neanche tanto se in un mesetto finite un AAA per giocare sulla vostra Steam Deck quei giochi pesanti come per esempio Doom the Dark Age in una forma veramente, non dico godibile, ma di più, molto più che buona. Che dire ragazzi, non c'è da disperare, non c'è da impazzire, insomma, con meno di un caffè al giorno più il costo del vostro AAA naturalmente, riuscite a giocarli su Steam Deck a dettagli parecchio elevati senza problemi. Ora, Boosteroid non è l'unico servizio, ce ne sono tanti. Io ho questo a disposizione per provarlo e ve l'ho fatto vedere. Vi posso garantire che ho fatto provare ai tempi Doom Eternal a un mio amico. C'è il video, se lo cercate nel mio canale, con Boosteroid, quindi in streaming. A un certo punto si era dimenticato che era in streaming, si stava divertendo come un matto, gli ho ricordato io. Quindi direi che come input lag, qualità visiva, e l'ha provato su uno schermo tra l'altro, direi che ci siamo con Boosteroid e il prezzo è anche abbordabile. Quindi perché non provarlo? Se volete proprio giocare un AAA. Se invece vi accontentate degli indie o dei giochi un po' più vecchiotti, naturalmente non vi serve. Però la Steam Deck ancora può dire la sua in queste cose. Ok ragazzi, per questo video era tutto. Enjoy!